Tonfa senza dolore, il bitonto in casa, dinanzi ad un gravina sospinto dalla forza invisibile e trascinante della motivazione principe, tirarsi fuori dalle secche della zona play-out. Così non potevano scaturire un derby murgiano che ha visto gli ospiti spesso stringere da sé i padroni di casa, che balbettavano manovre sbiadite. Mister Valeriano Roseto ripropone l'implume civita fra i pali, cintura difensiva con tangorre, gomesce e silletti, e Mediana Lucchese metronomo con l'assistenza di Mariano e Muscatiello, a spingere sulle fasce Cassano e Carullo, davanti, posse e destro, con figlioli e maffei. Raimondo Catalano schiera mascolo in porta e si fida della tigna di Sanzone, della geometria di Manes, della saggezza di Coppola e della pericolosità di Carmotte. In attacco la fantasia di Intinacelli in appoggio a Stanisavic e Curvino. Minuto 9, Parisi stanga dal limite, avambracci treme bondi di Civita. Al ventunesimo destro a giro di Coppola, fuori d'un sospiro. Botta radente di Carmù dal venticinquesimo, il cuoio si infrange sul palo. Poco prima della mezza, piattone di 40, schermato involontariamente da Parisi. Trentatreesimo, Carullo libera maffei in aria, parabola perfida deviata in corner. Ultima occasione della FBC al trentasettesimo. Artiglio di Stanisavic, guantoni di Civita e nulla di fatto. Il canovaccio della ripresa è il medesimo, con i giallobluse, possibile, ancora più grintosi. Tre giri di lancette, testata di Carmù, fuori bersaglio. Angolo al quinto, mano incerta di Mascolo, si letti in corner alto. Al quarto d'ora, dopo un'azione tambureggiante dei Gravinesi, ecco il vantaggio. Tiro cross di Pontillo che diventa una rasoiata nell'angolino imparabile, 0-1. Sette prime del raddoppio, tocco vincente sotto rete di Stanisavic, dopo un tiro flipper di Lauria, corretto dalla difesa bitontina. A 10 dal triplice fischio di Galiffi di Alghero, Siluro di Coppola dai 25, incrocio appena titillato. Al trentasettesimo, il mestro sipario sul match, duetto palazzo Carullo, destro pretenzioso del capitano, che non impensierisce Mascolo. Grazie a tutti.